Avete sentito che sound? E allora continuiamo con la buona musica e godiamoci la seconda traccia della nostra compilation, godiamoci la collezione Index Color, una collezione favolosa, piena di colore, piena di energia. Una collezione assolutamente piena di fascino, piena di energia e piena di attenzioni che rendono ogni oggetto davvero speciale. Ogni referenza ha la propria confezione, una scatola che lo contiene, ogni oggetto all'interno è confezionato con carta velina dello stesso colore del contenuto. In questo caso è il mio dosatore Index giallo mostarda, pompa in metallo, satinata nera, ogni referenza ha il disco in neoprene sulla base per non rovinare il mobile. I colori, i 6 colori sono i classici della collezione Index, il blu Sardinia, che è uno di quelli che amo di più, il classico nero Night Shift, elegantissimo abbinato all'argilla refrattaria color ombra di fosso, Grey Smoke, un grigio fumo quasi perlato, davvero sciccoso, questo verde Emerald Buddha, il colore dei Buddha di Giada che ci riportiamo dai viaggi in Oriente, cosa dire, scopino Alpine White, manico nero satinato, ciuffo nero e smalto interno al posto dei così discutibili contenitori di plastica. E mi sembra altro, questi 6 colori diffusi su tutte le referenze rendono davvero unica, davvero speciale la nostra collezione Index Color.